Buongiorno, pace, shalom di Gesù Cristo. Sono tornata per leggere il libro di Atti degli Apostoli. Leggiamo oggi capitolo 8, la prima parte del capitolo 8. Vi raccomando, leggete il libro di Atti degli Apostoli. Non dire che è un cristiano se neanche conosce la Nuova Aliança, non conosce il Nuovo Testamento, le lettere degli Apostoli, il libro di Atti degli Apostoli, e poi dicono che è cristiano, che è evangelico, che è protestante. Essere protestante è facile, difficile è obbedire la parola di Dio. Andiamo a leggere. Saulo era fra coloro che approvarono la sua uccisione. Qui si parla di Stefano, quello che è morto per conta di predicare la verità, il Vangelo di Gesù Cristo. E Saulo, quello che è Paolo, stava fra coloro che approvarono la sua uccisione di Stefano, il primo martire della storia cristiana dopo Cristo. In quel giorno scoppiò una violenta persecuzione contro la Chiesa di Gerusalemme, dove la Chiesa fu di più perseguitata è da Gerusalemme, nell'inizio della predicazione del Vangelo di Gesù, nell'inizio della Chiesa di Cristo Gesù, che è nata lì a Gerusalemme. Lì è nata la Chiesa di Gesù, a Gerusalemme, con la venuta del Santo Spirito. Alleluia, gloria a Dio. E c'era una grande persecuzione. Già era, sempre ha avuto persecuzioni, ma ha avuto un tempo peggiore ancora, contro la Chiesa di Gerusalemme, e tutti a eccezione degli apostoli furono dispersi nelle regioni della Giudea e della Samaria. Gli apostoli hanno rimasto lì a Gerusalemme perché Pietro e Giovanni si uccidono a loro, anche si uccidono a loro non aveva paura. Loro era pieno dello Spirito Santo e non aveva paura. Sono rimasto lì a Gerusalemme. Amen. L'altro cristiano che ora accettava la fede in Gesù Cristo è andato dall'altra parte per conta della persecuzione. E qui dice: persone pie seppellirono Stefano e fecero un gran lutto per lui, un gran pianto per Stefano, che è morto perché ha predicato la verità. Amen. E lui predicava il Vecchio Testamento. Ma lì il Vecchio Testamento
c'è Gesù Cristo tra linee. E questo Stefano predicava. Non c'era ancora Nuova Aliança scritta, non c'era Nuovo Testamento scritto. I protestanti parlano male della Chiesa cattolica perché loro non seguono la Bibbia, ma quando ha cominciato la Chiesa di Gesù Cristo non c'era Nuova Aliança, neanche Nuovo Testamento. Quelli che conosceva il Vecchio Testamento predicava com o Velho Testamento de testa, perché anche não c'era una Bibbia física, folho em mano, era de testa que conosceva. Stefano conosceva de testa. La Bibbia, la Torá, non era una cosa che tutte le persone avevano. Non paragonare i tempi di oggi con l'epoca degli apostoli, non fa questo perché farà un gran sbaglio se paragonare questo periodo che hanno Bibbia da tutte le parti, ma quell'epoca non aveva e neanche era scritta la Nuova Aliança. Doveva predicare di testa per molto tempo, più o meno 50 anni. O di più, perché c'era vari libretti scritti, ma non c'era la Nuova Aliança. Penso che dopo l'anno 300 dell'era cristiana che ha messo la Nuova Aliança tutti insieme i libri. Andiamo avanti. E come io dico, protestare è facile, difficile è obbedire la parola di Dio. Non si orgogli di essere protestante. Protestare è facile. Vieni con noi, Gesù. Saulo, intanto, infuriava contro la Chiesa e, entrando nelle case, prendeva uomini e donne e li faceva mettere in prigione. Saulo, che è nome ebraico, ma è Paolo nel nome romano. E Paolo in quest'epoca era nemico della Chiesa di Gesù Cristo. Andava nelle case, prendeva uomini e donne e li faceva mettere in prigione. Nella testa di Saulo, quello che poi è tornato Paolo, nella testa di lui i cristiani erano un popolo maligno, doveva mettere fine in quel popolo, in quella religione, e lui faceva del male ai cristiani, metteva in prigione uomini e donne. Quelli però che erano stati dispersi andavano per il paese e diffondevano la parola di Dio. Andavano per il paese fuori da Gerusalemme. Questa persecuzione grande era a Gerusalemme. E l'apostolo Paolo e Giovanni sono rimasti lì perché loro non avevano paura di morire per Gesù. E poi quegli altri cristiani sono andati fuori da altre città, da altri paesi. Qui sta scritto. Quelli però che erano stati dispersi andavano per il paese e diffondevano la parola di Dio, ma era importante che loro andassero dall'altro paese, perché la parola di Dio doveva essere predicata a tutti i popoli, ai gentili, tutte le nazioni fino ad oggi.
Amém. Glória a Dio, aleluia. Filippo, sceso in una città della Samaria, cominciò a predicare loro il Cristo. E le folle prestavano ascolto. Le folle prestavano ascolto, unanimi alle parole di Filippo, sentendolo parlare e vedendo i miracoli che egli compiva. Da molti indemoniati uscivano spiriti immondi, emettendo alte grida, e molti paralitici storpi furono risanati. Amém, amém. Il problema oggi non è dire che è apostolo, che è papa, che è sostituto di Pietro. Il problema non è questo. Il problema è che non si trova più miracolo neanche nella Chiesa cattolica, neanche nella Chiesa evangelica protestante. Difficilmente si trova un miracolo. Ma gli apostoli facevano dei miracoli e liberazione di demoni. Andiamo avanti nel nome di Gesù. Sia con noi, Signore, perché possiamo capire meglio. Da molti, questo già ho letto, e vi fu grande gioia in quella città. Vi era da tempo in città un tale di nome Simone, dedito alla magia, il quale mandava invisibile la popolazione di Samaria, spacciandosi per un gran personaggio. C'era lì un Simone, un ebreo Simone, di nome Simone, che era un magico, faceva magia, e la popolazione credevano in lui, in quel magico, e pensava di essere un uomo da Dio. Guarda se tu não está seguindo um mágico. Existe i miracoli che gli apostoli facevano, ma esiste anche i falsi miracoli. Esiste i veri, esiste i falsi. Andiamo. A lui aderivano tutti, piccoli e grandi, esclamando: questa è la potenza di Dio, quello che è chiamato grande, quella che è chiamata grande. Diceva che quel Simone magico era a potência di Dio, perché così sarà l'anticristo. Quando appare l'anticristo farà dei miracoli, dei segni, ma sono falsi. E le persone seguiranno, molte persone seguiranno l'anticristo dicendo che è un grande. Oggi già si vede anche i credenti evangelici, cattolici, protestanti, messianici. Non cambia il nome che danno. Ma si vede, quell'uomo è un uomo importante, è un uomo grande, è così, quelle presidenti, quelle
quella tecnologia e così, tecnologia. Oh, ma quell'uomo lì è molto, c'è molta sapienza, e allora segue quell'uomo della tecnologia. E così era con quelli magico. E dice, lui è grande, grande è Dio eterno, grande è Gesù Cristo. L'uomo inganna. Vieni con noi Gesù. L'anticristo sta vicino la venuta dell'anticristo, sta vicino, lui apparirà presto e farà dei segni che agli occhi di chi non crede pensano che è una cosa meravigliosa, agli occhi di chi non crede nel Vangelo di Gesù. È questo. Gli davano ascolto perché per molto tempo li aveva fatti stabilire con le sue magie. Ma quando cominciarono a credere a Filippo, che recava la buona novella del regno, buona novella o buona notizia del reino di Dio e del nome di Gesù Cristo, uomini idonei si facevano battezzare. Filippo è andato da Samaria e c'era miracolo, i demoniati era libero, i malati era guarito, e Filippo predicava a Samaria. Samaria era una città che prima ha accettato Gesù Cristo, Giovanni 4, e poi ha accettato anche degli apostoli. Chi ha bisogno di fare come si dice, declarare, accettare Gesù come il Messia è Gerusalemme. Fino oggi c'è alcuni che credono, ma è tutti là Gerusalemme. Anche il governo di Gerusalemme deve dire Gesù Cristo, il Nazareno, è il Messia di Israele. Quando succederà questo, Gesù ritorna. Andiamo avanti. Anche Simone credette, fu battezzato e non si staccava più da Filippo. Era fuori di sé nel vedere i segni, i grandi prodigi che avvenivano. Ok? E io dico Gesù ritornare per Gerusalemme perché? Perché il Vangelo dice che Gerusalemme sarà deserta e che Gesù non ritorna fino quando loro dicono benvenuti quelli che viene nel nome di Adonai, che è Gesù Cristo. Amen? Non sto parlando del rapimento della Chiesa. Il rapimento della Chiesa è un'altra cosa, non confondere. Andiamo avanti. Vieni con noi, Gesù. E qui dice che, ma quando cominciarono a credere a Filippo che recava la buona novella del regno di Dio e del nome di Gesù Cristo, uomini e donne si faceva battezzare. Anche Simone, quello è magico, anche Simone credete. Ci sono molte persone che dicono che credono, sono battezzati, ma guarda qui Simone. Anche Simone credette, fu battezzato.
e não se estancava più da Filippo. Dove c'era Filippo, Simone era insieme. Filippo, um apóstolo que Deus faceva dei miracoli attraverso Felipe per il nome di Gesù Cristo. Era fuori di sé nel vedere i segni, i grandi prodigi che avvenivano. Simone gli è piaciuto vedere i miracoli. Ci sono persone che andavano con Gesù per conto dei miracoli, della moltiplicazione dei pani. C'erano delle persone che andavano con gli apostoli per conto dei miracoli degli apostoli che Dio faceva attraverso gli apostoli. Frattanto gli apostoli a Gerusalemme seppero che la Samaria aveva accolto la parola di Dio e vi inviarono Pietro e Giovanni. Amen. Lì a Gerusalemme c'era una chiesa, era perseguitata, ma era lì. E poi hanno detto: Filippo sta da solo a Samaria e molte persone credono in Gesù Cristo lì. Poi è meglio che Pietro e Giovanni vá lì a Samaria. Per cosa? Per predicare il battesimo dello Spirito Santo. Ci sono molte chiese che non credono nel battesimo dello Spirito Santo, ma non crede perché non ha fede, perché la Bibbia parla molto del battesimo dello Spirito Santo. E ci sono dei segni. Che ha il battesimo dello Spirito Santo? Ci sono dei segni visibili, non è nascosto. Ci sono dei segni visibili. Chi ha il battesimo dello Spirito Santo non ha paura di morire per Cristo Gesù, aiuta i poveri, c'è l'amore di Dio, non l'amore del mondo. L'amore di Dio è diverso. Leggiamo qui. E poi Pietro e Giovanni è stato inviati a Samaria. Essi dissero e pregarono per loro perché ricevessero lo Spirito Santo. Non era infatti ancora sceso sopra nessuno di loro, ma erano stati soltanto battezzati nel nome di Gesù, del Signore Gesù. I protestanti sono battezzati nel nome del Signore Gesù, ma non credono nel battesimo dello Spirito Santo. Ma la Bibbia dice che c'è il battesimo dello Spirito Santo. Ha bisogno del battesimo dello Spirito Santo. Ma la mia dottrina, ma cosa tu segui? La Bibbia o la tua dottrina? Il mio pastore dice, ma chi tu segui? A Gesù o il tuo pastore? Tu segui la Bibbia o la dottrina della tua chiesa che ha preso appena qualcuno versetto biblico, ha preso uno, due, facciamo una dottrina di testa nostra. È così che ci sono in chiesa, molte dottrine sono di testa di loro. Perché quando si legge qui si dice: non era infatti ancora sceso sopra nessuno di loro, ma erano stati soltanto battezzati nel nome del Signore. Allora improvevano loro difficile di parlare questa parola. Allora
imponevano loro le mani e quelli ricevevano lo Spirito Santo. Fino hoje si deve fare questo. Non è finito. È falsa dottrina che dicono che non c'è più il battesimo dello Spirito Santo. Sono false dottrine. Vieni con noi, Gesù. Dobbiamo conoscere la nuova alleanza perché non siamo ingannati dagli uomini. Simone, vedendo che lo Spirito veniva conferito con l'imposizione delle mani degli apostoli, offrì loro del denaro. Guarda che lo batismo dello Spirito Santo è una cosa visibile. È visibile. Simone gli è piaciuto, ma che cosa meravigliosa! Ah, anche io voglio, ti offro soldi se mi dà questo. Cura di chi vende i miracoli in chiesa, cura di questo, cura, va via di questo. Non si vende i miracoli, non si vende i doni spirituali, non si compra, non si vende. E Simone, vedendo che lo Spirito veniva conferito con l'imposizione delle mani degli apostoli, offrì loro del denaro. Amen. Offrì loro del denaro. Guarda cosa Pietro ha detto. Simone ha detto, prima Simone ha detto, dati anche a me questo potere, perché a chiunque io imponga le mani, ele riceva lo Spirito Santo. Ma Pietro lhe rispose. Guarda cosa Pietro ha detto. Pietro, un apostolo pieno dello Spirito Santo. Oggi varie persone dicono che sono apostoli, ma dove è il miracolo che Pietro, che Giovanni, che Filippo, che Paolo faceva? Dove è i miracoli di loro? Su questi che dicono che sono apostoli oggi. Vieni con noi, Gesù. Vieni con noi, Gesù, perché la Chiesa ha bisogno di ritornare a quella di Atti degli Apostoli. Ma Pietro le rispose, il tuo denaro vada con te in perdizione, perché hai osato pensare di acquistare con denaro il loro dono di Dio. Amen. Questo è un vero apostolo di Gesù Cristo. Pietro, Giovanni, Paolo, Filippo, Giacomo. Anche c'era un Giuda del bene, che faceva del bene, che era di Gesù. Loro faceva dei miracoli, ma non cambiava per soldi, perché chi cambia i miracoli per soldi sono i falsi profeti. E vieni con noi, Gesù, benedici tutti quelli che ascoltano la tua parola. La parola di Dio è una cosa seria, è forte, non è facile come alcuni pensano che il Vangelo è molto facile, è troppo facile. Non è, il vero Vangelo non è troppo facile, è difficile da seguire. Se non c'è lo Spirito Santo, nessuno riesce a seguire lo Vangelo di Gesù, non riesce a seguire le dottrine apostoliche. È per questo che creano varie dottrine diverse, perché per seguire la vera dottrina deve avere lo Spirito Santo. E eu vi lascio qui
nella pace di Gesù, nella shalom di Gesù, vi lascio e vi benedico. Tutti quelli che guardano le dirette, i video su YouTube, io vi lascio una benedizione nel nome di Gesù Cristo, una benedizione della salute, della pace e della prosperità nella tua vita finanziaria, perché Dio dà, Dio ti dà, ma è Dio che ha bisogno di volere darti, non io comprare i miracoli, non è così. Io devo obbedire l'Evangelo di Gesù, obbedire le dottrine apostoliche, apostolica, la dottrina apostolica. Segui la dottrina apostolica. È gentile, allora segui la dottrina di Paolo. E così Dio ti benedice. Amen. Alla prossima. Pace, pace, nel nome di Gesù Cristo. Amen, amen.